I friulani da oggi hanno più voce, presentato nel Palazzo della Regione Audi nel primo numero del settimanale La Voz dai Furlans e il sito web di informazione quotidiana tutto in lingua friulana edito dal gruppo Media Friuli. Per la diffusione e promozione della lingua friulana il tema dell'informazione giornalistica è centrale. Una comunità ha bisogno di vedere corrisposto questo servizio perché è il modo più diretto per avere un approccio con una lingua nella quotidianità. Lo ha sottolineato l'assessore regionale alla lingue minoritarie Pierpaolo Roberti alla presentazione del settimanale. È un giornale non solo dei friulani, ha sottolineato l'assessore Roberti, ma di tutta la comunità regionale che risponde nei migliori dei modi al piano di politica linguistica regionale. Il friulano come lingua da usare sempre, ovunque, la chiave di volta per garantirle un futuro, ha ricordato il Presidente del Consiglio regionale Piero Mauro Zanin. Un plauso all'iniziativa che risponde a pieno titolo al piano di politica linguistica regionale è stato espresso dal Presidente dell'Arlef, che ha ribadito quanto sia essenziale impegnarsi ad ogni livello per favorire la conoscenza e l'uso della lingua friulana. In tal senso, ha detto Eros Cisirino, ringrazio il gruppo Media Friuli per lo sforzo prodotto a fronte di un bando regionale per la cui aggiudicazione il livello richiesto era molto elevato. L'amministratore delegato e direttore editoriale di Media Friuli, Alfonso Di Leva, ha sottolineato la duplice importanza dell'iniziativa editoriale. La nascita di un nuovo giornale rappresenta un giorno di festa perché una nuova testata ci rende tutti più ricchi e liberi. Il nuovo giornale ha due valori in più: dà voce a una comunità nella sua lingua e soprattutto è scritto. L'uso della Marilenghe è diventato il faro che ci ha guidato nella realizzazione di vari prodotti del gruppo, ha detto il direttore responsabile della Voz dei Furlans, Rossano Cattivello. Alla nostra nuova iniziativa editoriale è dedicata la puntata di questa sera di Screenshot in onda alle 19:45.